C'era una volta, in un'isola molto lontana, un pirata di nome Frangicco, che viveva con la dolcissima principessa Leila. Leila e Frangicco erano felici e innamorati e si prendevano cura l'uno dell'altro. Nelle buie profondità delle acque che circondavano l'isola, regnava il polipo Poperfo. Ed i suoi sudditi molto ubbidienti, ma gli mancava l'amore. Fu così che, in una notte di tempesta, Popoffo, attirato dalle bellezze della principessa Leila, decise di rapirla e costringerla a sposarlo. Fu così che, approfittando dal sonno profondo di Popoffo e Leila, uscì dalle acque e con i suoi lunghi tentacoli afferrò la principessa e la trascinò nelle profondità oscure. Poco lontano riposava una sirena serena che, attirata dai pianti della principessa, attraversò le acque e svegliò Frangicco raccontandogli l'accaduto. Frangicco d'impeto, nelle profonde acque, ma più scarso risultato. Allora la sirena gli diede le visir vibranti a vita che gli permise di respirare sotto acqua per lungo tempo. Il pirata così si tuffò nelle acque e con la sua spada mossa da compassione, gli disse: caro Popoffo, amore e libertà non è costrizione, per cui devi imparare a guardare vicino a te con gli occhi dell'amore e vedrai che troverai la tua felicità.